Buonasera a tutti voi dal Coro Ramanda di Ome. Il nostro desiderio oggi è quello di riconsegnarvi l'esplorazione della poesia di Giovanni Pascoli che coralmente abbiamo portato avanti negli ultimi mesi. La sapiente ricerca linguistica e ritmica del grande poeta italiano ben si presta a una trasposizione musicale, donando agli appassionati di letteratura e di musica un linguaggio ricco di simboli e magia. Il primo brano è L'ora di Barga, dai Canti di Castelvecchio. Il poeta qui vuole rimanere a contemplare la bellezza di ciò che resta, ricordando gli affetti della sua vita. La poesia, delicata e sottile, trasmette calma luminosa e contemplazione delle piccole cose. A Barga, Pascoli si era trasferito verso la fine della sua vita con la sorella Maria, in una villetta con accanto una vigna. E proprio da qui il personaggio narrato descrive con dolce semplicità un paesaggio e la sua natura. Persuaso da un morbido richiamo, un anziano narratore, assorto per l'ultima volta nei minuscoli prodigi del creato, ascolta una voce dal cielo, che sembra volerlo condurre verso chi lo ha tanto amato. Di Lorenzo Donati, L'ora di Barga. Tranquilla mi persuade il mio cantuccio.
Proseguiamo spostandoci verso l'elemento marino, caro a Pascoli, ma non più come panorama consueto e rassicurante. Il mare è infatti simbolo dell'ignoto, della pace perpetua ma indefinita, che non è mai interamente contemplabile. È simbolo dell'eternità, che sopraggiunge alla fine della vita, come un immenso monumento funereo. Nel suo assiduo e costante muoversi, il mare regala un po' di pace a chi, come Pascoli, ha sofferto molto per la perdita, anche prematura, dei propri cari. Nella Baia Tranquilla, il poeta descrive, attraverso l'immagine dell'acqua, il desiderio di fermarsi per sempre, pensando a un canto di marinai sulla spiaggia, che dice addio alle tempeste e alle gioie della vita, urla e sussurri del mare. Dopo la Baia Tranquilla, ancora di Lorenzo Donati, canteremo Il mare di Gianluca Castelli, che nasce dalla poesia Mare di Pascoli. In questo brano, il cui testo proviene, come per la Baia Tranquilla, dalla raccolta Mirce, il mare è vivo ed espressivo, l'acqua sospira, in lei nella notte vi è un dialogo tra guizzi e palpiti. I suoni, le consonanti ripetute, il tempo che varia da lento a più mosso, dipingono con parole e musica la liquidità del mare. Sull'acqua, che diventa un lago placido, apparirà un ponte d'argento, oltre la notte scura ma stellata. Al di là del ponte non si sa cosa ci sia. Per scoprirlo bisogna attraversarlo. Je t'en prie.
ancora una poesia della raccolta Mirice e racconta di un canto dolce e ammaliante che cattura l'attenzione e costringe a viaggiare. Un emigrante parte e vede scomparire i luoghi a lui più cari. Non può che tornarvi col pensiero e la consapevolezza che nulla può pagare la felicità degli affetti e della terra prediletta. Dal mare si leva un canto, immaginato, o forse no, di una sirena. Questa melodia, si sa, può essere fatale, ma è pura poesia e regala al contempo conoscenza profonda. Tra l'ombra e il fumo che si levano dall'acqua, scorgiamo un indizio dell'incertezza di ciò che va al di là della nostra comprensione, incantandoci. A voi la sirena del maestro Forlì. Sembra che salga.